Allora, siamo con Tommaso Benelli, è arrivata un'altra sconfitta casalinga con il Pumas Viareggio, una squadra insomma fra le più quotate, però siete stati in partita quasi fino alla fine. Sì, abbiamo giocato secondo me una buona partita, l'avevamo preparata bene in settimana con la marcatura a zona, li abbiamo messi in difficoltà, siamo stati in partita fino al terzo gol loro, a 8 minuti dalla fine e quello diciamo ci ha un po' tagliato le gambe. Li avevamo messi in difficoltà, avevamo avuto anche le occasioni per magari pareggiare la partita, purtroppo poi in contropiede abbiamo preso i gol di 3-1 e poi da lì, come succede spesso, è successo spesso quest'anno, ci siamo un po' demoralizzati, abbiamo smesso di giocare, c'è da lavorare. Ecco, diciamo che quando un po' subite dei gol, magari il doppio vantaggio, diciamo uscite un po' di scena. Sì, esatto, è capitato spessissimo durante quest'anno, cioè, nonostante abbiamo margini per potercela lottare ad armi pari con le altre squadre, uno o due gol di scarto, magari non si sbaglia noi anche occasioni nitide e a quel punto ci buttiamo giù e non riusciamo più a fare niente in partita e questo ci penalizza. Ancora tutto un girone di ritorno da giocare, non ci saranno retrocessioni, ormai si sa, però insomma l'obiettivo è quello di cercare di far meglio. Così non va assolutamente bene, solo una vittoria durante tutto il campionato e dobbiamo cercare assolutamente di migliorare la nostra posizione e quindi iniziare a vincere le partite. Sarà dura, ci proveremo già dalla prossima a Castiglione.